Un gotto da vincere insieme ad un salami Ma allora chi è il nuovo straniero? Ce lo puoi dire? Real e anche... No, non te lo dico Secondo me è cinque Io dico di oltreoceno I cerchini abbiamo abbastanza, no? Cosa pensi? Luca, almeno tu puoi dirci Non è che il canadese è Non lo so neanche io, dovete chiedere al diù Ma io m'enfu Tanto amo e non insegno Avete rotto talmente Che ve lo presento Ciao Robert Come in Ciao Robert Benvenuti nella famiglia Grazie Ciao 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 Ciao, sono Robert Sabolić Sono felice di essere in Ambri E spero di vedere te in Valaša Ciao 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 Ciao